Un battito d'ali Al di là degli alberi, in un silenzio irreale, immersa in me, spioro in un attimo l'eterno e volo nel vento come foglia. Qui tutto è fermo, o così pare. La mente si vuota ed è investita da un sentimento ancestrale. Guardo, sento il volo degli uccelli e con loro sono nel vento, libera da me, mentre poco lontano mani e occhi operosi producono speranze di vita. Fuori dalle tempeste materiali posso assaporare calma ed equilibrio senza che nulla inquini, distrugga o peggio, ancora disprezzi la perfezione della grande madre natura. In questi posti magici, ridimensionati, riscopriamo il nostro se e nell'abisso affiorano, ricordi e tracce di vite lontane rivivono. Poi, uno sparo e il battito delle ali di uno stormo nel cielo e torno in me. Ritorno qui, dove ancora una volta incontro il tuo sorriso e mi immergo nel verde dei tuoi occhi e... Il naufragar mi è dolce in questo mare.